Nuovo video di GTA V, siamo di nuovo in compagnia dei consolini, quest'oggi però facciamo delle gare Allora Ferri ha preparato un elenco partita con tre gare totali Esatto E la prima dovrebbe essere una cameretta gigantesca Una gaming room Dove noi gareggeremo, giusto? Sì Ok, sono abbastanza preoccupato, visto che dura 8 km soltanto questa, sarà una gara a chi è peggio guidando Però bella Steph, preparati C'è proprio il computer con la trastella, bellissima Mi hanno detto anche i consolini che non giocano da un sacco, anche loro, quindi saremo tutti orribili Almeno infatti faremo tutti schifo assieme, dai Già, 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 sei pronta? Sì, prontissima Ok, Ferri Da quanto è che non guido? Da quanto è che non guido? È subito col... Porca miseria Subito l'aereo, sì, perché è anche multiveicolo, Steph Ma, c'abbiamo qualcuno dietro? Ok, sì Mi sono dimenticata di dirti che è anche multiveicolo Bene, bene, bene Che poi con l'aereo io adesso perderò subito la mia prima posizione, perché porca miseria Anche io faccio schifo Aiuto Ok No, non girarmi cose strane Ok Piano, piano Chi è esploso? Io mi sto per espl... cioè, per distruggere, Steph No, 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 no Sto aereo è manovrabile! Col controller è inutilizzabile, vero? Col controller è peggio È peggio, aspetta Faccio il controller E infatti stanno andando tutti in giro con gli aerei perché sto aereo è davvero strano Ok Vabbè dai, un pezzettino fuori prego Palloni da calcio, raga, ma che è sta roba? Subito Ma che è già avanti? Sì, sono al PC, alla cassa, c'è tutto qua Non è giusto Lo so Ma dai, sono tutti fermi al PC Cioè, all'aereo Beh, io non ho problemi per le abbiamo usate talmente tante volte che alla fine mi ci sono abituato No, ci sono, beh a tutte, guarda Il discorso è che non so più guidare l'auto, come potete tutti ben vedere Rampone Vediamo se lo reggo Uh, pensavo di essere troppo lento Ci sono, ci sono Non sbandare Hai lasciato tutti i palloni da calcio in giro Lo so, ho fatto un bellissimo tiro Cavolo, mi hanno ostacolato un botto Ok Adesso E si torna qua Ok, ok, devo fare un test da coda Perché mi hanno fatto totalmente sbandare Ok Ok Come sta Ma quanti ne hai intorno a te? Non lo so, Steph Sto sentendo esplosioni Quindi immagino che siano le persone Cioè, siete tanti quindi lì A fianco a me che stanno esplodendo Ok, ok, ok Io sono isolato per ora Che brutto Voglio qualcuno vicino Sei andato troppo veloce Perché l'aereo ha fregato a tutti Cioè, mi sa che Non sono l'unica che non sa manovrare l'aereo Su un partito a razzo Ok, ci sono Uh Meno male Che sta rampa Penso di dover prendere Per ora, raga, non c'è nessuno dietro di me No, sono andata troppo storta Ora esplodo io Davvero? Ora esplodo io Ma questo è un divano? No, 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 no Dovevi farmi esplodere Allora, tv con casse Divano Guardate lì gente che vola Quindi sta arrivando un po' di gente fra poco Però ancora un bel po' indietro Questo è un divanone Bellissima sta stanza Ok, andiamo avanti per ora Andiamo avanti Vediamo se qualcuno mi recupera Dato che un pochino ho aspettato Ok, ma è da sfondare? Che cosa? Sì, ok, niente C'era un posto strano tipo di cartone Non sapevo se dovevo sfondarlo o meno Ok, ci sono Bella sta curva Bella, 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 bella Ci sto riprendo un minimo la mano Ti vedo Ti vedi? Con chi sei? Chi è il secondo, lo sai? Non lo so, non mi dice il nome Non te lo dice? Prova veloce Non sta sbagliando nulla Sto aspettando l'errore per superarlo Ah, io mi tengo un attimo di vantaggio Ah, invece l'errore è mio Sono schiantato Sono vicini raga Sono nella pista loro Quindi non sono troppo lontani Torno a prendermi un po' di vantaggio Così sto tranquillo Che poi il poverino deve essere Che sta laggando un botto Perché lo vedo a scatti Tipo prima davanti a me Poi dietro Poi lo rivedo davanti O non lo so Forse laggo io Non lo so Sai cos'è il problema? Dimmi Io sto gareggiando senza la minimappa Ah, non te la sei rimessa? No Eh, io sì Quindi non so mai dove devo andare Bravo Devo sempre improvvisare But Ho finito la gara Ok, ok Davvero? Sì E l'ultimo pezzo si fa con l'aereo No, ti prego Già Perché? Cosa ho fatto di male? Sto facendo giravolti in aria Per darvi il tempo di finire Ok, no dai Sicuramente ce la facciamo Oddio, non lo so quanto dura ancora No, ci siete, ci siete Ci siamo Adesso volate Aereo Io inizio a terminare Allora Ok Ok, ok, ok Sono partito di fretta Perché ero preoccupato Però dai Alla fine non era così particolare Come gara Dai, ci siamo tutti riabituati Poi agli aerei Ma poi non era particolare Io avevo paura di stunt Di cose varie E invece non c'era nulla No, quella è dopo, Stef Quella è dopo? Quella è dopo Finita Finita Faire ce l'ha fatta Quindi sei arrivata terza? Terza mi sa Di pochissimo Di notte Vedo i neon Questo se l'ho messa di notte, Stef Perché altrimenti di giorno non rende Capito? Io non ho scelto l'auto Questa gara Ma dai Mi sa che ho l'azzo intorno Che io adoro Ma per le gare no Quindi non avrò stabilità No, io ce l'ho Questa gara la perdo, raga Ma stai scherzando di quanto è figa? Eh, dopo è ancora meglio, Stef Sì? Sì No, è molto bella Questa l'ho provata tutta È bellissima Chi è che mi ha superato? Io Ah sì? Io Sono prima Quindi sono per forza io Oh cavolo Dai Ok Questo è perché mi porta a sfortuna Tu sei centrata al posto E ho preso tutto No, non li centro mai Questo è perché mi porta a sfortuna Perché mi mette ansia Inizia a fregarmi Stress E stai zitto No, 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 no Devi stare attento È pieno di trabocchietti Non mi ero accorto Non lo so Non mi ero accorto Questo è perché mi metti Cavolo Ecco, cosa impari? No, ho fatto un giro Ma l'ho fatto troppo presto L'ho finito Perché se non fai bene il giro Caschi di tutto Ok, sono sopravvissuto Nel modo peggiore possibile Ero troppo lento per farlo E mi superano in due Eh, i consolini hanno ripeso la mano Ok, volete giocare sul serio? Giochiamo sul serio Anche se non ho l'auto adatta Ma c'è, l'avevo fatto Perché mi hai fatto esplodere Stef, sto gioco è baggato Raga Quanto cavolo è difficile sta gara Bellissima Fai le scelte da Dio questa No, questa è bella Questa è più bella dell'altra Secondo me Ok Ok Prendiamo checkpoint Vedete, in questi momenti Questa auto va lenta In questi momenti Questa auto va lenta Non va bene Non è minimamente La migliore per fare queste cose Però, ce la caviamo Dai Ok Perfetto Rampone Ok Tutto a posto? Sì Ok A te come sta andando? Benino Inpezzo di scrivere gli ostacoli No, il bello è che ieri Ok Io ho provato questa gara Tutto perfetto Perché dovevo preparare il video Tutto perfetto L'ho fatta in zero secondi Non ho preso nulla Oggi faccio il video E centro tutto Stef Perché io poi Inizio il video E divento ritardata Capito? Funziona così la mia vita No, funziona così Stavi giocando senza controller Però Eh sì E allora forse quello Ma io voglio usare il controller È più comodo Qualcuno mi ha superato Vabbè dai Uso la tastiera Qualcuno mi ha superato Mi spiace Stef Chi è che mi supera? Mi son schiantato Oplà Io voglio superare questo davanti a me Ok No No Non mi ero accorto di nuovo Non si vede Non si vede Perché è buio Non ti accorgi Quando ci sono Quei cavolo di buchi Infatti non te l'ho detto È una sorta di trabocchetto Grazie Mi ci mancava solo quello No dai Ti prego Non ho abbastanza velocità Adesso per farlo Devi tornare un po' indietro Eh Se non hai un po' di Abbastanza velocità Torna indietro Dai mi sto incasinando Sono insieme A Duke Ita mi pare Perché segna che lui è primo Ok Ah io sono addirittura terzo adesso Io sono Ma ne vedo solo uno Di fronte a me Forse uno è già passato Allora velocità buona Ci sono Ci sono Ci sono Ok Questa è bella lunghetta Raga non ho la speed Per andare alto Ma dove si fermo? Eh Un po' più avanti Mi sa che ci sei Ecco Ciao Se riesci a farlo Mi faccio incasinare Va un po' indietro Va un po' indietro Eh sono già andato un po' indietro Adesso sto prendendo ancora di più Cavolo Mi avete raggiunto tantissimi Sono quinto No Eh questo lo sai Che questo pezzo Ha fregato anche a me ieri Quando la stavo provando Non l'avevo visto Perché sono un po' trabocchetto E se non torni molto indietro Non hai la spinta Per riuscire a fare Tornare indietro ce l'ho fatta Bisogna essere pazienti E a sto punto raga Penso di aver perso la gara così E mi sa che si va di turbo Che sulle sciatuto Neon Vai Cos' Perché non riesco a superare Sto pezzo Cos' Cosa cavolo sta succedendo È una figata È tutto lucioso bellissimo È bellissima È bellissima Ferre lo so Io sono tornato troppissimo indietro Non riesco a farlo Io sono tornato troppissimo indietro È orribile Ma mettimi una cavolo di speed Qui davanti Così non devo perdere Anche se secondo me ha sbagliato Mi arriva il sorpasso però Ho sorpassato un consolino Non so chi fosse Ma o no L'ho ripreso Ha concluso Duke Ce l'ha fatta Basta basta Io rimarrò qua Per sempre Perché faccio schifo Steph Ha concluso Duke No ma guarda C'è qualcuno con me C'è proprio strano Io così ci ho perso la gara Eh certo È davvero complicato Quel pezzo Ok Ok ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Almeno secondo Ce la faccio Ce l'hai fatta Voglio finirla Sì Non demordo Steph Hai perso C'era un altro buco Ma quanto manca ancora Boh Molto Finita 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 Terzo Per finire abbiamo scelto Di giocare la moneta sumo Insieme ai consolini Perché dopo un po' di gare Ci sta Distruggersi Così Perché ci si vuole bene Steph mi ha fatto perdere 200 dollari Sì perché un consolino Va scommesso su di me Che avrei vinto E io non ho vinto E quindi l'ho fatto perdere Ah quindi è stata così terribile Sei pronto Steph Ho messo un auto a caso Non lo so Perché tanto nel sumo Secondo me non conta troppo Bene Allora la cosa importante È sopravvivere Siamo Quattro squadre No quattro Quattro Perché siamo in otto Mi stanno tutti puntando Che sei matto Non sanno chi sei però eh Eh lo so però Sono già morti in tre Ho fatto bene a nascondere Non so Però qualcuno lagga È difficile prenderlo Ok Steph Siamo No Steph Non cadere Due contro Due contro uno Giusto Arancione buttiamolo giù Quindi dobbiamo buttare giù Un arancione Esatto Ma lagga ma Te l'ho detto anch'io Lagga Lagga non riesce a prenderlo Io stavo andando dritto Stavo per schiattare così No Steph Mi sono buttato giù No No Fere No Steph Non mi difendi Te ne vai in giro Da solo Non ero in giro I due arancioni e il verde Come potevo Come potevo È morto anche Nat Ok Scusami Fere Aspetta vai Eh io ci provo Almeno vinci Eh ci provo No vinci Ah lì devo Non ci provare vinci Beitare No Steph Aiuto no No Eh mi sa che non ce la fai Uh un è andato Funzionano queste tattiche Giocare sui limiti Capisci Sì E stare sempre al limite Steph Ok Per fregare tutti quanti Ha funzionato Ha vinto Non lo so pareggio credo Non lo so Non so chi ha dato No ce l'ha data persa Ci siamo esplosi entrambi Eh magari c'è stato Quell'attimo Peccato Però è divertentissimo Non so quanti round siano Perdente Non lo so Steph È già finito Non credo Fere Io volevo continuare A fare gli autoscontri Ma tecnicamente allora Io ho preso una gara ufficiale Della Rockstar Ok E poi dovevi scegliere tu quanti round aveva Esatto Eh ma di solito Te ne mette impostate tipo 4 o 6 Non ha guardato Eh beh perché tu stai sempre a parlare Colpa di fer Colpa di fer No stai sempre a parlare Colpa di fer E mi stai rompendo Colpa di fer E quindi organizzatele tu le gare Dai in ogni caso Ci fermiamo così Tanto a livello di materiale Raga dobbiamo anche tagliare un sacco Perché abbiamo Gareggiato fin troppo E speriamo comunque che il video vi sia piaciuto Fateci sapere se potete vedere altre gare Insieme ai consolini Esatto Che genere di mappe vorreste vedere Qua sotto compariranno altri video Iscriviti al canale Cliccate la campanina E ci vediamo in un prossimo video Ciao ciao